Hey, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine E ciao a tutti ragazzi e ben ritornati su Destiny con General Equip L'ultima puntata è stata a dir poco fantastica e per questo vi ho chiesto addirittura 15 like Oggi basteranno avere 10 like per avere un altro video E visto che stiamo perdendo ci vediamo nella partita Mi sembrava strano che fosse partito così velocemente Che avesse trovato in un colpo 12 persone E infatti è una partita già incominciata E già bella che è finita direi anche Ma se dai Usiamo come riscaldamento Non capisco neanche dove sono in realtà Ho vinto anche esotica per non aver fatto niente Grande ragazze, così si fa Non so se tenerle conto in realtà Però la partita c'era, vi faccio 3 partite in una puntata che devo dire Vediamo cosa vinciamo, un'arma di merda? No, niente, quindi vado a decryptare quel casco e lo metto su sempre che sia dal cacciatore Guarda, io non mi metto neanche al massimo della luce Tanto qualche esce, esce, via Il radar zuccone Oddio il radar zuccone A me va bene Va bene Il 2,90 Potevo prenderlo anche al 3,10 se mi rimettevo tutto giusto Bla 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 Ma chi se ne frega Oh, ecco finalmente la partita Nella frontiera E stavolta non è ancora iniziata Grazie al cielo Oh, guardate Ah, solo con l'arma primaria Cazzo, radar zuccone di merda La mia armaria primaria ha solo 5 proiettili Non è che posso andare in giro tanto a lungo Perché pensavo fosse Osiride Nooo, cosa gli mancava? Cioè pensavo di averlo mancato Invece non gli mancava un cazzo, proprio Mazzà, oh, quanto agitata c'ha qualcosa Oh Mi ha fatto uno strano movimento No, sto bruciando Dai, sono nell'acqua Non posso bruciare Ciao Non volevo usarlo, eh Ma a quanto pare mi hai costretto Verdi Ma come? Le avevo viste Madonna Ciao Le pesanti Aia Che botta Ora hanno tutte le pesanti Voi ce le avete, vero? Ditemi di... Sì, salve Salve Salvino Va che son qui, eh Nooo, con il coniglio di ciata Che figura di merda Ma, dai Inchia, ce l'hai fatta Bravo, bravo Ce l'hai fatta Io non ho capito dove sono andati i colpi Cazzo volevi fare Potevo dare una coltellata Anche basta Cioè, ti ammazzavo uguale Quanti colpi ho? Nove Ho sentito un martello Martello, martellosso Aia Ma eri dietro un muro Vieni qui Ancora Oh, cazzo Eh, va bene Quanti sono addosso a me Eh, ma qui li stanno distruggendo Cioè, li stanno come se io Non ne facessi parte Il tuo cluster Tra parentesi Ma distrutto anche lui Io non riesco più a uccidere E tocca le pesanti In cui le ora hanno vinto praticamente Con solo queste? Ah, cazzo è vero Signore del tono io Sono così Convinto di avere Eh, ho sparato per primo Da mezz'ora che sto andando in giro Senza uccidere praticamente Dai, che cazzo di culo C'hai? Ma ha anche recuperato la vita Tutta, tutta la vita Mamma mia Per quale grazia divina Sono sopravvissuto E ovviamente non c'è nessun altro Io volevo diventare invisibile Ma non ce l'ho Oh, alleluia Un'uccisione normale Che cazzo era Quella è una super brutta Vero? Una brutta Brutta Super Ciao Radianza Tra parentesi Non riuscivo più a uccidere nessuno Ho fatto una serie di 5 Alla fine L'ultimo canto dal cigno 07 07 Ho fatto così schifo Mero metà Eeeh Vai Le gambe blu Si Cazzo Era quelle che mi mancavano Grazie No, in realtà mi mancano Anche i guanti E poi ho cambiato Praticamente tutto Allora Ed ecco c'è la seconda partita Nel bivio Il bivio È da un po' Che non lo faccia Sta cacchio di mappa Aspettatemi Via Prisa Tu lanci due cose A me ne basta una Vedi? Eh Come sono perfido Ammazza la scivolata Volo Nooo Nooo Ho fatto schifo Cioè Quello era una Una ricognizione Davvero Non è partito Questo qui Mi stai rompendo Il cazzo Stai lì Con un fucile A pompa Camperato E continuo a fare La capriola All'indietro Ma che merda Sei Che merda Di giocatore Sei A parte di aver fatto 83 danni Nooo No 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 Mi sto Mi sto incazzando Hai rotto Il cazzo Io sto con quel Fucile a pompa Del cazzo Non lo so io Ma che cazzo Sei un rompicoglioni Assoluto Devi ammettere Ancora Perché Sparate Due cose Inutili Nello stesso Momento Poteva Accoltellarmi Anche lui In realtà Le pesanti Le hanno prese Loro Io prenderei Solo queste Verdi Grazie Cazzo Sto facendo E vabbè E vabbè Ma Noi le abbiamo Prese di là So di no Sto Sì Perché qualcuno Ha un mitraglione Allora Che cazzo State a fare Sentite una lama E Daie Oddio Quanto spara Lenta Questa pistola Guarda Cioè basta Che manchi Un colpo E se È la fine Perché devi Ricaricare Per forza Non ti bastano I proiettili Per ammazzarne Due Grazie Che deficiente Ce li ho Dietro Come ho fatto Dai ero in netto Anticipo Ero in netto Anticipo Oh cazzo Mi faccio vedere Mi faccio vedere Dai ammazzalo Dai Non l'ha neanche ammazzato Ovviamente Ce l'aveva con me Eh tu l'hai usata E l'ho usata Anch'io No di là Non l'hanno ancora Prese Non li hanno ancora Prese Li hanno prese Loro Erano in quattro Di là Erano in quattro Alleati Come è possibile Alla spada Questo Sì Ok Dai Ma tutti quelli Che erano davanti Questo qui Stiamo mirando solo No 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 Sono circondatissimo Ok giriamoci Adesso mi sta pushando No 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 L'ho visto perfettamente Che mi è passato a destra L'ho visto Quale era una lama Nooo L'ultimo proiettile Proprio Ah non posso Usarla Ho lanciato La granata Che Che ottuso Che sono Non me la ricordavo Più che non potevo Usare neanche La granata Dai Come hai fatto A colpirmi Oggi ho fatto Schifo Ho fatto Schifo E giusto per E giusto per Volevo morire Dentro una bomba Nuova Sì Vediamo Dai datemi Un'armetta Ho fatto Un'armetta Mi ha dato i guanti Adesso praticamente Ho cambiato Tutte le armi E tutte le armature Ufficialmente Dì L'armi Ange Ufficialmente L'armi